Abbiamo ovviamente molti temi di estrema attualità di cui discuteremo oggi. Uno, e forse uno dei più importanti, anzi senza forse, sicuramente uno dei più importanti, è quello dell'autonomia strategica nel dominio digitale dell'Europa. Allora, per parlare di questo e per capire quali sono le sfide, qual è lo stato del dibattito, saluto e vi presento, lascio la parola a Gérard Pogorel, che è professore di economia emeritus alla Scuola Nazionale Superiore di Telecomunicazioni a Telecom Paris. Benvenuto, buongiorno. Grazie, buongiorno. Sono molto contento di essere qui, ringrazio in particolare il Presidente Alessandro Talota con cui abbiamo avuto, ho contato adesso 12 anni di lavoro in comune e di amicizia e che mi ha fatto l'onore di invitarmi ad incontrarvi e vi faccio a tutti un abbraccio virtuale. E quel che vorrei fare adesso è anticipare i temi di un'area di politica a livello europeo, che è la questione dell'autonomia strategica nel digitale. Dico anticipare perché è prevista una conferenza, un summit su questo tema a livello europeo in febbraio 8-9 da confermare e la presidenza, che sarà la presidenza francese, la presidenza intende in questo momento definire in maniera più precisa possibile quali sono le esigenze dell'autonomia strategica dell'Europa e non soltanto dell'Europa come area complessiva, ma anche di ognuno dei nostri paesi e dell'Italia e anche delle aziende. Definire il quadro di azioni, il quadro di comportamento delle aziende in questo contesto è una cosa estremamente importante e proverò di definirlo in maniera abbastanza precisa. L'obiettivo di autonomia e di sovranità è tradizionalmente associato alle questioni di difesa, ma qui oggi non parleremo direttamente della difesa, ma parleremo dell'estensione di queste preoccupazioni per l'industria. Io direi che ci sono stati 3 fattori che ci hanno fatto dare più enfasi sulla sovranità in questi ultimi anni, in questi ultimi mesi. Il primo è evidentemente la presidenza Trump in America che ha rafforzato alcuni temi già presenti nella politica americana, nella politica degli Stati Uniti, temi di sovranità, di America First, che conosciamo bene e che sono presenti non da Trump, ma molto prima. E quando uno legge i documenti interni dei ministeri, del Department of State in America, è ovvio che il principio che dirige la politica americana non è non è free trade, non è l'apertura, è l'interesse dell'industria, dell'economia americana e l'interesse dei lavoratori americani. Quindi, ma questo è stato evidentemente accentuato e messo, io direi, all'aperto praticamente da Trump. Se c'è un cambiamento con Biden,
non si sa, perché leggevo ancora l'altro ieri, la politica di Biden è uguale a quella di Trump, ma un po' più educata nell'espressione. Quindi questa necessità per noi in Europa di posizionarsi al confronto dell'America adesso è una preoccupazione, un obiettivo permanente. Poi evidentemente non ne parlerò di più, cioè, la pandemia ogni giorno, ancora oggi, mette avanti la necessità di controllare al meglio la nostra società, la nostra economia e i nostri popoli, e poi anche in questi ultimi anni c'è stato l'ascensione della Cina è sempre più forte e l'affermazione sempre più forte anche delle esigenze del governo cinese. Quindi io direi, per l'industria io direi che le esigenze di sovranità sono di due tipi. Concernano le varie industrie e concernano anche le varie aree geografiche. Quindi la prima cosa per le industrie è come comportarci in particolare per noi delle industrie digitali, come comportarci in un mondo, in un settore mondiale nel quale c'è ovviamente una prepotenza molto forte di un certo gruppo di aziende e l'Europa sta prendendo delle iniziative importanti e l'altro ieri i primi progetti sul digitale sono stati approvati dal Parlamento. Non insisto, sono temi che conoscete bene. E l'altro tema per le industrie è identificare industrie cosiddette strategiche sui quali è opportuno avere una politica top-down. I temi sono qui. È stato annunciato anche l'altro ieri che la Commissione sta in gennaio del 2022 per proporre un CHIPS Act che avrà due orientamenti. Il primo è finanziamenti pubblici per la ricerca, sviluppo e per la produzione di componenti elettronici. Questo è il primo. E secondo, priorità all'industria europea in caso di crisi. Non è necessario sottolineare come questo va un po' all'incontro dell'orientamento generale della Commissione europea in questi ultimi anni e evidentemente la fiducia un po' idealista, io direi, nei mercati aperti sia all'interno che all'esterno. Questa fiducia ovviamente adesso è molto, io direi, moderata delle realtà alle quali siamo confrontati. Allora, ok. Cosa possiamo pensare di tutto questo? In particolare da un punto di vista, io direi, dal punto di vista dell'industria e dal punto di vista delle aziende. Un po' di memoria ci ricorda che le iniziative dalla parte dei governi non hanno necessariamente, io direi, un rapporto cost-benefit assicurato. Abbiamo avuto anche qua
non possiamo sostituire all'idealismo dei mercati aperti un'idea troppo ideale del successo delle iniziative dei nostri governi in tutti i paesi. Quindi io direi su questo punto è importante per l'industria farsi sentire dai governi, e dobbiamo trovare un modo di definire a livello in maniera coerente, complessiva tra i governi e le aziende, cose ragionevoli in termini di iniziative pubbliche, di programmi, di investimenti, di management del commercio internazionale. Recentemente c'è stata una discussione ad esempio sull'uso dei servizi dei GAFAM in Europa, in particolare in un quadro che vi interessa direttamente, quello di Gaia X. Queste cose sono cose miste. Io direi piuttosto delicate, ci può essere un po' di confusione, ma è un quadro necessario di collaborazione tra aziende europee e aziende fuori dall'Europa, in particolare americani. E io insisto su questo. Un paradosso, io direi, della sovranità europea, e questo è una mia opinione molto forte, la sovranità europea si deve concepire anche con i nostri partner e alleati. Perché anche se l'Europa è una forza, abbiamo bisogno di tutti i nostri partner per equilibrare la potenza presente e anche di più futura della Cina. Quindi nel documento che stiamo preparando per questa conferenza di febbraio 22 sull'autonomia digitale strategica, metteremo non soltanto delle proposte politiche per l'Europa, ma anche abbiamo chiesto ad alcuni colleghi in America, in Giappone, a Taiwan e anche in Gran Bretagna e in Australia, abbiamo chiesto dei contributi, abbiamo chiesto che cosa pensate voi, non soltanto della vostra autonomia digitale, ma del dialogo con l'Europa, che cosa pensate voi di quel che facciamo in Europa, perché bisogna creare un consenso tra i paesi democratici per definire, anche se ci sono delle misure che non piacciono a tutti, ma bisogna mantenere il dialogo e il consenso tra i paesi alleati. E io direi che Mix è un esempio, perché ci sono aziende non soltanto italiane ma europee, internazionali, quindi è un esempio di quel che dobbiamo necessariamente fare per definire in maniera pratica questa autonomia strategica. In materia di apertura internazionale, il grosso cambiamento è che ce ne sono stati due cambiamenti. Primo, adesso siamo assolutamente consapevoli della visione americana, che è un po' lo diciamo, è un po' ambigua. C'è America First. In tutti i discorsi di Biden c'è America First, American Workers, e anche al confronto della Cina abbiamo una difficoltà in Europa a definirci, perché gli interessi sono diversi.
ci sono centinaia di aziende europee, in particolare tedesche, ma non soltanto, che hanno interessi importantissimi in Cina. Più della metà degli investimenti di Volkswagen si fanno in Cina, e quindi abbiamo questa situazione un po' particolare che non è come quella della guerra fredda. Adesso parliamo di una politica al confronto di una potenza importante con cui abbiamo moltissime relazioni economiche. Quindi questo lo rende ancora più delicato, e pensavamo alcuni anni fa che Wandel durch Handel, che il cambiamento in Cina stava per succedere grazie precisamente a questo sviluppo economico. Non è successo così, purtroppo, e quindi bisogna tenerne conto. Quindi che cosa possiamo fare in Europa se ci confrontiamo con che tipo di politica? Ci sono due possibilità: engage e disconnect. Quindi engage è mantenere un certo tipo di relazioni con gli altri paesi nel mondo, e la questione è come definire le value chains in questo contesto. Si deve capire che le value chains sono già state molto ristrutturate dopo la crisi finanziaria del 2008, sulla base di un calcolo sui costi del lavoro, i costi dei robots, i tassi di interesse sugli investimenti e anche il costo del trasporto. Questo certamente sta per continuare, ma bisogna essere assolutamente consapevoli che le value chain internazionali sono qui per rimanere. Il calcolo è un calcolo permanente e le aziende lo fanno, ottimizzano in maniera permanente, ma l'idea di chiudere le frontiere, è un'idea che non è realistica, e vorrei insistere su questo punto, che autonomia strategica non vuol dire protezionismo. Io direi anche al contrario. Una vera autonomia strategica dovrebbe includere i nostri partner, e sarà più forte. Ok, quindi le value chains come stanno per cambiare, ma progressivamente, e non ci sarà delle relocations. Ok. Quindi una strategia che alcuni vorrebbero promuovere sarebbe una strategia di disconnect con la Cina, ma non insisto, questo è poco realistico. Io direi che, questa sarà la mia conclusione, per l'autonomia strategica dell'Europa sarà basata sulla nostra capacità innovativa e sulle nostre competenze. Quindi bisogna utilizzare le tecnologie migliori, i servizi migliori che ci sono. Ma bisogna anche mantenere delle regole. Io direi che c'è molta discussione sul ruolo sociale delle aziende.
il ruolo sociale delle aziende è soprattutto di conformarsi alle regole e le regole si devono definire in maniera democratica a livello politico. Quindi ci sono delle esigenze di privacy, ci sono delle esigenze di security, ma su questa base il dovere dell'industria, il dovere dei paesi, il dovere delle aziende è di sviluppare le infrastrutture e i servizi i più efficienti possibili. Quindi questo è il messaggio. La sovranità si definisce e si definirà sempre di più nel dialogo tra l'industria e i governi, non sarà protezionismo, non sarà chiusura, sarà un'apertura ragionevole e democratica. Grazie.